4, 3, 2, 1, vai, ritarda destra 3, meno lascia, 80, ritarda sinistra 3, tieni taglia, guarda dove c'è il taglio, vai dentro, piano col gas, in destra 5, lascia, bravo, per array destra 2, tieni no, e ritarda sinistra 2, chiude 1, tieni, in accenno destro, subito a destra 1, no, tieni, in sinistra 2, no, lascia, in sinistra 2, tieni, in destra 2, lascia, 20, e sinistra 4, chiude la fine, 80, al palo sinistra 4, tieni, in destra 5, vai, per sinistra 5, 6, centro, sudosso, 50, sinistra 5, 100, al palo sinistra 4, meno, taglia, tieni, 4, meno, ok, bravo, in destra 3, più gira, lascia, 50, ok, bravissimo, sinistra 4, taglia, in accenno sinistro, sudosso, 20, destra 4, più, più, 80, e array tornante sinistro, no, bravo, 50, destra 6, in sinistra 6, per attenzione, stacca, tornante destro, 80, al palo ritardo, sinistra 4, lascia, in sinistra 5, subito sinistra 4, meno, lunga, chiude, 50, sinistra 4, tieni, per ritardo, a destra 5, meno, lasciano, 50, destra 5, destra 5, meno, tieni, per dosso, sinistra 4, 50, 4, qua, 50, e attenzione, chicane, entri a destra, per 2, 100, sinistra 6, 50, e attenzione, frena chicane, entri a sinistra, per 2, ok, esci destra 4, più, in sinistra 5, per sinistra 4, corda, in destra 4, meno, e stai a sinistra, per destra, per destra, punto, tornante sinistro, 50, sinistra 4, tieni, per ritardo, a destra 4, in sinistra 4, subito, tornante destro, ok, lo chiudi, poi apri il volante, in destra 4, no, corda, tieni, in sinistra 4, per destra 5, in sinistra 3, chiude, subito tornante sinistro, non perdo troppo qui, ancora, vai, tornante sinistro, bravo, per tornante destro, 50, ok, ok, sinistra 4, tieni, in ritardo a poco, a destra 3, chiude foglie, e 80, sinistra 4, meno, tieni, su fine, subito a destra 3, meno, chiude, bravo Paolo,